Musica Cari amici benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft E benvenuti in una mappa che richiede il FOV A90 Yeee Che cosa vorrà mai dire? Mi ricorda qualcuno Questa mappa è targata Fortnite e si chiama Lucid Nightmare Oh paura Ho paura che si tratti proprio di quel tipo di mappa Ma dato che una specie di mappa non richiede il suo tipo di restos pack E ho visto dal trailer delle cose inquietanti quindi Ciao Ciao cartello Un cartello che appara all'improvviso Ok ho cambiato le settings in FOV A90 lo metterò sempre Lucid Nightmare Fahrenheit Ho scelto te Sì Cos'è? Siamo qui e dobbiamo È un sogno Tanto è tutto un sogno Ah sto sognando? Sì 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 Stai sognando Stai sognando Sì ma si è chiusa È un sogno Non è che c'è il passaggio per il mondo normale Posso prendere Uh presi veramente Ah carini Carini messi nella ventola che li puoi raccogli Mi piace Guarda quanti genti ho Allora Ho una matitina Ho la matitina Per scriverti i numeri It's just a dream Te l'ho detto Ok una palla di carta igienica cartocciata giustamente del flip Te la tieni vicino la nota per masticare qualcosa Lancialo su una torcia per accenderla Fammi passare Sono a bloccare Prova accendere qualcosa Ci lancio la pallina No Posso usare la Non puoi accendere quella Posso accendere la luce Bellissimo Bell'effetto Bellissimo Ah forse devo un puzzle Vediamo C'è un testificate Non so se in questo momento se ne contento o teme Comunque è bellissimo l'effetto Ciao testificate Hi Ciao Frank Gianfrancio Come stiamo Ho visto già Marta per un attimo Anch'io Ti dispiace ma l'ho visto comunque Lo so che vuoi dormire Sì magari Devo Perché devo affrontare Ma adesso Questa ora Fatemi dormire Devo stare vicino alla luce Ma se vuoi Come Cosa Cosa vuole questo Dove andare Posso riprendermeli Li voglio Mi sa che devi trovarne altri Mi date altri flint Sono mica dei No non si vede Neanche dormire più in pace si può di questi tempi Si vede più niente Già noi non dormiamo mai Voi lo sapete Anche se anche gli incubi lucidi facciamo Dove Devo andare al buio Forse sì Forse sì Mamma mia Dove sono Mi sono svegliato No non credo Ah meno male Hai finito Prima del Previsto No Va Buonanotte Ok ho passato la notte in denne No Si sono girati Che carine Siamo girati troppe Ah è vero Adesso c'è il flint è steel No Puoi accendere le luci ora Compline Bellissimo Bellissimo La nostra prima mappa di paura Ha evitato l'accendo No Hai perso uno Ho perso uno No vi prego Vi prego Non volevo Non volevo Ho perso No e dove Quindi probabilmente ho perso la mappa Perché l'ho perso uno Lo scommettiamo Oh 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 Forse no Se ti accendo da lontano Pa Eh Eh pa Ora mi fai passare O me Posso andare Ok Quindi devo cercare di tenere le luci accese Queste porte Sicuramente si apriranno dove per accepare un accidente Mamma mia È sparito Dove è andato C'ho le ceste Aprilo Se faccio la Almeno una torcia Almeno una Non ne ho più però È la mia ultima Prendi il cesto No No non puoi andare Non è andato No l'ho perso Prendi il cesto Dove è il cesto Là Ah Vabbè c'è le torri degli altri Eh vedi vedi Ok Eh torno a casa Scusa Scusi non volevo dare fastidio nessuno Perché Perché si è spenta All'urrida torcia Perché Vai su Vai in le scale No Ti stanno spedendo tutte Cioè il cesto è tornato vuoto Magari Ah Non l'avevo notato No io sì Ma perché ci va ancora lassù Salve Puoi Puoi andare A Eh A morire da qualche parte Invece Aveva detto che doveva morire qualcuno prima No Eh Scusa Perché vai indietro Ah Stiamo ballando Aveva paura del calcolo No stiamo ballando Eh come stiamo ballando Tutta vicino e non so lontana Perché spegni le luci Dove vai Vieni qua Vieni Mamma mia Ah era sveglia Ah mamma mia Meno male Era sveglia Era una sveglia E se hai preso il finte still Ecco perché non capivo Che cosa servisse Ah spegna Funziona No È splendida sta cosa È stupendo Chi è Sean Ho sognato di Sean Sean Connery Vuoi davvero sapere che Questo è solo tutto finto Ma non Non lo è Perché dovrei sapere che non lo Hai la patita Guarda No Devi scrivere i tuoi sogni Che cura per i particolari Ho una casa Beh È una casa ben strana Che bella Ho anche il lavandino E l'orticello Con le patate Posso prendere patate Così vince No le patate sono sacche Non si possono certo prendere Posso mangiarmi la bistecca No Vedi la bistecca Non si può Non posso mangiare la bistecca Le fornace sono vuote Devo assolutamente liberare i Le scaffali dei libri Oh finalmente Finalmente Ok No E vai Mi faccio la dolce Esce l'acqua Esce l'acqua Bellissimo Dai domani è finito Anche queste chicche Anche le chicche con l'acqua È stata bellissima questa mappa Veramente Complimenti Ma è sempre Il marchio di fabbrica Di fare Di fare le cose benissimo La tv Hai un cestino Nella carta Giusto Io vado in gioco Con la carta igienica Mettando a casa mia Posso fare quello che voglio E Carta igienica In cantini Dovresti veramente pulire Questo posto No Per dopo Così poi me lo magna Devo pulire I bookshelf È l'unica stanza pulita Che ho visto finora Aspetta C'è un qualcosina C'è un piccolo quadretto Qua Ho un po' paura Però Clicco Vai Non clicca Clicca con l'altro Pim Pum Ma tocco Mamma mia che paura Che bella Ma perché ogni cosa Deve succedere all'improvviso È fantastica questa cosa Perché Uh Uh È il tuo studio segreto Il mio studio Bellissimo È il giornale Devo leggere il giornale Dov'è il giornale Dove ho messo il giornale Non è tanto segreto Se è la finestra Che da proprio L'ho buttato L'ho buttato Oh nel cestino Ok È quello che abbiamo visto prima L'abbiamo visto prima Che cos'è questa Una Una melanzana rossa Ma anche il giornale Devo trovarlo Ma l'avevo già visto Beh visto La mia tattica Di spiare A più non posso Perché tenere un cestino libero Magari non serviva Che intrassi Addirittura Dentro il cestino Per raccoglierlo Ok Forse no E ora che l'ho preso Buttalo sul pinball Perché non sul pinball Perché non possiamo giocare La pallina è un po' troppo morbida Eh te lo lancio su Qua È questo il pin Pinball Non è questo il pinball Magari la cornice Quindi la Qua Qua Qui la Va Ecco è vero Ah era una di quelle puntine Da disegno Sì Alcuni minuti Dopo la mezzanotte Quando il famoso Artista Sean Croom Redsy È caduto Per la È caduto Dal tetto Della sua villa No E probabilmente Si è suicidato Detto la polizia È ormai Passato un anno Ma è ancora difficile D'accettare Il grande Croom Mio fratello Mort Certo Ah poverino Che cattiveria E perché dove Si è suicidato No Ah Forse è quello Che vedevamo Prima Non posso più Scrivere una storia Decente Dopotutto Lui era l'ispirazione Per tutti i miei Libri No Croom Perché sei andato A Durmstrang A giocare A Kidditch Se solo potessi Espirarmi Un'ultima volta Se Dove cercare Di pensare Sì Devo cercare Di raccogliere Tutti i miei Pensieri Quindi veramente Questo Perché No Stiamo di giorno Non raccogliere Non raccogliere Niente Cosa vuol dire Raccogliere i pensieri Sto veramente Raccogliendo i pensieri Mi ricorda Quelle avventure Tipo i V-Rain Dove hai queste cose Che ti passano Per la mente Dobbiamo Raccogliere Piano Piano Perché altrimenti Si sa Se uno pensa Troppo velocemente Quindi vorresti dirmi Che i pensieri Questi sono fatti A forma di Redstone torch Sì Perché no Aspetta Questo Non l'ho pensato Newspaper Sto usando il giornale Sto usando all'altezza Non ho più Niente da pensare Sono finiti Sono finiti No penso ancora Basta pensare Suicidio Paura Da solo Siamo tornati da solo Bene Ci siamo persi No ci siamo persi Lo spavento Non mi fare spavente Sogno Sogno I sogni Bene Io entro in uno stato Proprio catatorico In cui non capisco più niente L'ultima notte Che ho visto Sean Cioè stanotte Era così realistico Questi incubi Sono assolutamente strani No già notte Ero due niente La giornata Sono stanco Quasi Quasi voglio di andare a letto Anche se non ho neanche cenato Oggi non importa Dove vado Scendo Non fatemi scherzi Che non c'è neanche la tv qua Perché devo abitare qui Perché devo abitare da solo Perché la mia camera è così buia È brutta anche Non è neanche una lampadina Sul comodino Dimmi che lo succede Dimmi che mi sveglio il giorno dopo E sono felice No Ciao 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 Hai imparato a camminare anche su A testa in giù Perché C'è Lui Chi è È un promenio per fare la parte Di Spider-Man Salve Ah prima qui la chi Qualcuno mi ha accesso La nuova Ti tolgo nel cesto Per andare avanti Pertà È una lampadina colorata Magic store Lanciala per ottenere One more flint Può essere usata Ogni 20 secondi Ah Che ti abbassa il punteggio Mamma mia che cazzo Ho punteggio 91 Grazie Mi fa paura Non ti fa niente Mamma mia Che è detto che non ti faceva niente È sparito Una visione Prendi Quei dannati Cesto Ho capito Ho paura E che c'è dentro Il clown che ti fa Per questa volta Ci siamo spaventati Abbastanza Comunque è stato Il nostro primissimo Tentativo Di fare una mappa Di questo genere Fate sapere cosa ne pensate Che non vediamo l'ora Di andare a svegliarsi Che risuoni la sveglia Voi sapere cosa succede Grazie a tutti Per essere stati con noi In questa puntata E grazie ancora a Faren Per aver creato Questa cosa fantastica E cattivissima Vi ringraziamo tantissimo E Alla prossima Con Gli Eterna Love Ciao E io scappo E io scappo Di là Devi andare Si torna più indietro No Voglio svegliarmi No Aiuto No Aiuto No Si sono aperte Bifide No Vuoi andare Si è aperto Ciò Che era chiuso No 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 Pacoo Grazie a tutti, grazie a tutti.